per quello che è la velocità di configurazione, l'affidabilità del plugin in sé e l'affidabilità anche di avere comunque il supporto in italiano che in 02 comunque ti dà appunto il supporto che serve, cioè per me è impagabile questa cosa qui. Bentornati a tutti, io sono Michele De Angelis, il responsabile Customer Care Marketing di MyAgile Privacy. Oggi sono qui con uno dei nostri partner reseller ufficiali, che è Stefano Diversi. Ciao Stefano, benvenuto. Ciao, grazie. Allora, mi Allora, introduco un attimo, faccio un po' di vai, breve raccontati. presentazione. Allora, io mi occupo principalmente, quasi esclusivamente, della parte di campagne Google Ads. Faccio appunto il consulente Google Ads. Diciamo che rispetto magari ad altri consulenti e rispetto ad altre agenzie sono molto focalizzato sulla parte di lead generation, quindi generazione contatti, sia nel mondo B2B, dove comunque ho vari progetti che seguo già da anni, sia nel mondo B2C ovviamente. Diciamo che una cosa che mi differenzia un po' dalle altre agenzie è che lavoro tanto appunto sulla parte di tracciamento delle conversioni, soprattutto telefoniche e WhatsApp, e attenzione, non soltanto il tracciamento del click del pulsante, ma effettivamente conversioni avanzate di chiamate, cioè quindi conversioni che inviamo col numero di telefono effettivamente dell'utente, o conversioni WhatsApp e chat effettive di WhatsApp con anche il numero proprio dell'utente, e questo ovviamente permette un'ottimizzazione molto avanzata, ecco, dalla parte sia tecnica Google Ads, ma anche di reportistica per il cliente, perché non ha più una stima di possibili contatti ricevuti da click, ma ha effettivamente il numero di chiamate WhatsApp. Poi ovviamente chiamate WhatsApp che sono quelli un po' più diciamo un po' meno tracciati, diciamo che quando apro degli account nessuno li ha tracciati, però ovviamente c'è anche tutta la parte poi di la parte e-commerce, ovviamente c'è tutta la parte relativa agli appuntamenti, ai form di contatto, alle mail e così via. Quelle anche più classiche, se vogliamo. Esatto, più classiche, esatto. E diciamo che mi piace molto anche quando vado poi in call con i clienti, guardare anche una reportistica che sia già pulita, o almeno in parte pulita, da tutti quei dati o quelle chiamate magari dai cercolavoro, da utenti non in target, da non so chi, classica cosa di Google Ads che tutti mi contattano per questo, che cercavano qualcuno, che ricevo chiamate da chi cercava il mio concorrente o chi cercava semplicemente uno che si chiama come me. Chiaro, che succede spesso e volentieri. Questo succede spesso e volentieri, infatti è una delle prime cose che ovviamente queste chiamate sì, le abbiamo generate, però le vogliamo togliere o comunque tenere in una cosa separata dalla reportistica di quello che sono invece i clienti, li chiamo quotable, cioè quelli davvero interessati a fare i passaggi successivi per l'acquisto di un prodotto o servizio. Quindi fai un livello di configurazione delle conversioni sui siti web anche piuttosto avanzato, mi viene da dire. Cioè, tanto mi sembra di aver capito che non ci limitiamo al click to call di Google Ads, voglio dire, ma andiamo parecchio oltre qui. Sì, parecchio oltre, perché in realtà diciamo che io sono verticale su Google Ads, ma la parte tracciamento in realtà si estende a molti più canali. Sicuramente quelli online, quindi Meta, TikTok, Bing e compagnia cantante, Pinterest, ma anche la parte offline paradossalmente, nel senso che questi numeri di inoltro, questa parte di anche tracciamento del WhatsApp viene lavorata in parte anche proprio su, non so, il volantinaggio numero uno, sulla parte magari legata proprio al marketing offline, che è una cosa che non faccio io direttamente, ma che però mi occupo in parte di tracciare e di mappare in modo tale da avere un'idea un po' più completa di quello che sta succedendo per l'azienda. Poi è scalabile, non so come dire, nel senso che normalmente si inizia con monitoraggio verticale su Google Ads, poi magari si estende su Meta, poi magari si estende su altre piattaforme online, poi magari si lavora anche sulla parte offline. Quindi sì, diciamo che va molto oltre il classico tracciamento che si trova nel 99% delle volte su un account.
Sì, qui possiamo anche definirlo basilare a questo punto, visto che il livello è decisamente più alto in questo caso, mi sembra Sì, sì, di capire diciamo da che cosa io racconti. quando faccio le prime videochiamate con i clienti per capire se sono anche io il consulente adatto a loro, una delle prime cose che valuto è se questo sistema così avanzato di tracciamento è adatto al cliente. Perché ovviamente questo mi permette, diciamo che la mia reportistica si semplifica molto, non so come dire, nel senso che il cliente non ha più il focus su che cosa ho effettivamente fatto su Google Ads, ma ha il focus soltanto su un risultato che sa però essere reale al 100%. Quindi dopo l'attenzione non si sposta più su quante modifiche hai fatto durante la settimana, non so, o che cosa stiamo testando, per quanto sia importante ovviamente parlarne e confrontarsi in questo senso, ma è molto più spostato sul risultato puro. Ho capito, quindi passiamo diciamo dalla metrica classica della campagna al risultato vero, sostanzialmente, Esatto, cioè al diciamo di che là non, di quanti non click, quanto guardo le CTR. impression e click sulla campagna Google Ads, controlliamo investito, quanti contatti sono arrivati, quanti contatti quotable sono arrivati e costo per contatto quotable, costo per contatto non qualificato, diciamo, che sono numeri molto più, fra virgolette, interessanti anche su cui lavorare. Sì, che mi sembra un modo molto molto interessante da approfondire sicuramente. È un lavoraccio, quello. È un Nel lavorazzo. senso che c'è da andare molto in profondità, ecco, e personalizzare molto la parte tracciamenti, quindi ovviamente non è così scontato, però una volta che hai trovato la quadra è un qualcosa che rimane lì nel tempo e che ti porta a un risultato veramente eccellente, ecco, per monitorare tutte le attività di marketing. Ok, bene. Allora, visto che abbiamo nominato tante volte i tracciamenti, poi entriamo un attimino più nel merito di questo aspetto legato al mondo privacy, cookie, consenso e via dicendo. Prima però volevo chiederti questo. Dunque, tu ti occupi di tutta questa parte. Per quanto riguarda invece la parte più tecnica, diciamo, il pezzettino che viene prima, cioè tutti i tracciamenti del caso stanno sul sito web. In questo caso la realizzazione del sito, magari più della landing, se parliamo di campagne, mi può venire da dire, è una cosa di cui ti occupi tu, lavori su asset già esistenti, quindi ti inserisci su una struttura che c'è già, eventualmente che tipo di stack trovi sotto questo punto di vista, ecco. Sì, quello che dicevo prima, che faccio una call conoscitiva anche per capire un po' che strumenti sta già usando l'azienda, che può essere il CRM, ma sicuramente anche come è sviluppato il sito e se hanno già ad esempio uno sviluppatore di fiducia, faccio un esempio, perché io sì, diciamo che per esigenza faccio anche la parte di sviluppo landing page. Diciamo che non sviluppo siti web classici, diciamo, ma faccio delle landing page tendenzialmente un po' dinamiche, nel senso che hanno una grafica prestabilita, un contenuto tendenzialmente prestabilito, ma queste landing page contengono plugin, vengono duplicate pagine e quindi mi permettono di lavorare meglio lato Google Ads, nel senso che dalla singola landing page che andiamo a creare inizialmente, normalmente se ne creano almeno una decine di varianti che poi vengono applicate alle singoli annunci, singole parole chiave dentro Google Ads. Quindi per rispondere alla tua domanda, io lavoro per le mie landing page, per i miei progetti al 100% su WordPress, perché per esigenze, purtroppo io sono un consulente singolo, quindi per esigenze di velocità, per quanto ci siano anche altri strumenti più veloci e altre soluzioni ovviamente, per comodità mia ho standardizzato quello che è il lavoro con fondamentalmente il WordPress. Chiaro. Questo mi permette poi, adesso un po' meno, diciamo nell'ultimo anno forse un po' meno, ma negli anni scorsi una landing page fatta bene anche su WordPress poi è una landing page che in realtà si andava a posizionare anche organicamente. È una landing page che ha tutte le carte in regola per essere poi esplosa in un sito web più completo. E diciamo che per esigenze mie, perché poi contattano me per fare campagne, però poi dopo se devo aspettare lo sviluppatore che ci mette un mese a fare la pagina, nessuno sa che cosa metterci dentro, così ovviamente diventa tutto più complesso e allora magari ho il copy, ho il grafico
li coordino direttamente io, vado online con una prima pagina, porto un primo risultato e dopo è tutto un po' più facile, come dire, nel senso che Certo. dopo andare a lavorare sul sito principale o esplodere la landing in un sito web, ovviamente una volta che hai la fiducia e che si vede che il sistema funziona, è tutto molto più lineare e facile. Hai oliato tutti gli ingranaggi del caso poi, Sì, una volta che funziona tutto. Io vendendo un servizio che comunque è mensile e non avendo tanti progetti che posso gestire contemporaneamente, cioè io gestisco comunque 12 o al massimo 15 progetti per volta, che sono già tanti, non posso permettermi, solo perché magari l'agenzia che sta seguendo il sito ha dei ritardi, magari ci mette 2 mesi a fare le modifiche che ci servono per partire lato Google Ads, tendenzialmente, cioè per esigenze mie, velocizzo io la parte proprio di realizzazione landing, di produzione, di produzione proprio della landing. Questo però non toglie che alcuni progetti, magari su siti già strutturati, sulla parte e-commerce, ovviamente invece in quel caso lì comunque utilizzo, diciamo, il sviluppatore che ha già creato il sito, mi appoggio a lui per la parte più tecnica del sito, nel senso che non voglio mettere mani sul sito che magari è realizzato da qualcun altro, un po' per tutela mia, ma anche per cioè anche per correttezza rispetto a chi l'ha sviluppato. In quel caso lì, che sia l'agenzia o il professionista che l'ha sviluppato, mi coordino un po' con... Ho capito. Quindi bene, la questione tempo quindi ti diventa fondamentale, voglio dire. Sì, per me Oltretutto avere standardizzato il processo e avere già, come dire, rodato un po' tutti gli ingranaggi per fare in modo di tagliare i tempi e di avere un prodotto finito che abbia già tutte le caratteristiche per far bene, in questo caso Google Ads, per me ovviamente è di vitale importanza, ecco. Assolutamente sì. Beh, a questo punto io ti entrerei un pochino nel vivo del mondo privacy, compliance, configurazione di questo tipo di strumenti e dunque, da un lato sarei curioso di capire come tu sei arrivato a MyAgile Privacy. Cioè, vorrei sapere un po' di cose, diciamo in maniera cronologica. A questo punto partiamo dall'inizio, ecco, prima di MyAgile Privacy. Ecco, partiamo dagli albori. Diciamo che quando ho iniziato il lavoro legato alle landing page, quindi alla creazione delle landing page WordPress, diciamo che quando ho iniziato io neanche c'era la preoccupazione diciamo della parte privacy e cookie policy, ecco, per intenderci. Dopodiché, quando si è palesata l'esigenza di dover almeno adeguare un minimo il sito, la prima scelta che avevo fatto era Ubenda perché diciamo, aveva dei piani economici, una veloce configurazione e diciamo sono andato un po' a colpo sicuro col fatto che lavoravo all'interno anche di un'agenzia che già la utilizzava, avevo un po' standardizzato quella configurazione lì e allora sono andato dritto per continuare quelle licenze lì, per intenderci. Dopodiché c'è stata tutta la parte legata al GDPR, c'è iniziata tutta una comunicazione da parte di Ubenda che sinceramente trovo anche molto lontana da quello che è il mio modo di lavorare, ecco. Nel senso che spaventare a morte la gente solo per fargli comprare la licenza, a me sinceramente non è piaciuto. Avendo poi io, avendo praticamente il 99% dei progetti su WordPress, ho iniziato a guardarmi un po' attorno per sostituirla fondamentalmente. Ho trovato comunque un MyAgile Privacy, cioè in realtà ho provato varie soluzioni. MyAgile Privacy sinceramente è vero che è verticale solo su WordPress, ma perfetta per me perché comunque io lavorando solo su quello strumento lì andava a pennello. La cosa che per me mi ha fatto fare un po' la svolta, nel senso che alcuni progetti nuovi li avevo attivati subito su MyAgile Privacy. Dopodiché una volta trovato la configurazione anche che mi piaceva a livello un po' di banner, a livello un po' di gestione di questa parte qui, era soltanto quasi un copia e incolla, nel senso che è ancora una configurazione molto veloce. Per intenderci, io in massimo una ventina di minuti ho più che configurato tutta la parte legata, forse anche meno, 15-20 minuti, ho assolutamente configurato tutta la parte di cookie policy e privacy policy, tenendo conto che, ripeto, io sono comunque un consulente singolo, è vero che ho
comunque dei professionisti che mi aiutano sui singoli pezzi, che comunque però sono da coordinare. Comunque faccio una landing page al mese almeno come media, e quindi per me avere una configurazione già preimpostata, cui mi fido, che sono sicuro che poi una volta online funziona al 100%, diventa ovviamente indispensabile. E allora diciamo che una volta testato, una volta provato, una volta inserito a processo, diciamo, io poi dopo ho trasferito tutte le licenze dentro il mio piano di My Agile Privacy. Sì, poi c'è da dire anche che, esatto, tu adesso hai toccato il punto, diciamo, della comunicazione. C'è anche da dire, per completezza di informazione, se vogliamo, per cronaca, non lo so, quello che come la vogliamo chiamare, la chiamiamo. C'è anche da dire che forse all'inizio tutta la questione adeguati alla privacy, adeguati al GDPR era tempo fa, parlo di anni fa, all'inizio era proprio più uno spauracchio che altro, probabilmente, nel senso forse bastava veramente avere un bannerino, poi facesse qualcosa, non facesse niente, l'importante era avere un po' il banner, così uno era un po' a posto, poi effettivamente sì, no, nel senso era, ma indipendentemente dal servizio usato, questo voglio dire, era una questione di facciata, se vogliamo dire facciata, c'era il banner, c'erano le policy e tanto bastava. Poi nel corso del tempo è diventata una cosa un po' più concreta, ecco, per cui l'adeguamento alla normativa era da fare davvero, il blocco è da fare davvero, quindi poi probabilmente sì, la scelta di strumenti su cui uno magari si trova confident, che riesce, che gli vanno a genio, se vogliamo. Mi permetto di dire che My Agile Privacy ti va a genio, smentiscimi nel caso, no, però assolutamente sì, poi anche per la velocità, ovviamente lavorando con Google Ads, per me il discorso consent mode V2 cioè, è qualcosa di fondamentale, quindi riuscire a configurarlo bene e in modo tranquillo ovviamente mi agevola il lavoro in una velocità e in una sicurezza anche mia molto alta. Ecco, poi è di ieri la notizia che adesso spostano la parte dati pubblicitari da Google Analytics 4 dei Google Signals, adesso verrà gestita poi dentro con la Consent Mode V2 di Google Ads, e io è vero che gestisco pochi progetti, però faccio anche tante consulenze e apro tanti account durante la settimana, cioè se devo guardare quanti hanno una Consent Mode V2 configurata bene, cioè sono veramente, veramente pochissimi. È già un tassello importante, ma da giugno, se non ricordo male, che adesso cambieranno anche questo aspetto qui con l'integrazione Google Analytics 4 e Google Ads, diventerà un tassello ancora più importante e su cui cioè, non si può più temporeggiare, ecco. già si è in ritardo, ecco, già adesso si è in ritardo. Di un anno, probabilmente. Esatto. Adesso diventa ancora più importante, ecco. Infatti intendevo questo, ecco, quando dicevo trovi qualcosa che ti va a genio, con cui riesci a lavorare bene, che capisci che riesci a lavorare, con cui riesci a lavorare bene in maniera immediata, ecco, per cui la configurazione ti ci ritrovi facile, questo intendevo dire. A questo punto diventa fondamentale avere uno strumento del genere, e gli hai già toccato tantissimi punti interessantissimi che vanno dal tempo che ci metti tu effettivamente a configurare un sito come Agile Privacy, che quindi mi sembra di capire sia molto poco, importantissimo per il tuo flusso di lavoro, agli aspetti legati alla consent mode e aggiungo a tutta la parte tracciamenti. E ti chiedo questo a questo punto, il tuo cliente che approccio ha e che rapporto ha con la questione tracciamenti, consent mode, diciamo nel limite del fatto che qualcuno possa essere più o meno tecnico, voglio dire, ognuno deve fare il suo mestiere, chiaro, però ecco, è una cosa che tendono a prendere un po' a scatola chiusa, nel senso, guarda Stefano, te ne devi occupare te, mi interessa relativamente poco, è una cosa che vogliono sapere, perché poi a un certo punto dietro all'essere a norma o non essere a norma ci sono comunque oggettivamente dei rischi in termini di sanzioni, segnalazioni, cioè con gradi di gravità diversi ovviamente, però esistono, e possibilità di configurazioni magari fatte male che ti vanno a incidere su quelli che sono i reali tracciamenti delle campagne. Quindi da questo punto di vista qui, che rapporto c'è tra te, i tuoi clienti e il tracciamento vero e proprio? Allora, la risposta breve è che è un casino. La risposta invece un po' più completa è che allora una parte di clienti molto più strutturati, quindi aziende che insomma 10 milioni di euro di fatturato per intenderci, hanno un reparto legal dedicato e quindi le robe
diciamo, l'adeguamento tecnico segue anche l'adeguamento del reparto legal, per intenderci. E lì ovviamente siamo abbastanza precisi, nel senso che facciamo tutto a modo e tutto per fare in modo che essere 100% protetti e tranquilli, perché poi dopo lì le campagne non vanno solo sull'Italia, vanno magari su Stati Uniti, vanno su India, vanno su, insomma, ci toccano vai su tutta la parte di Dubai, che adesso non è un momento felice, però diciamo che in quei casi lì siamo molto coperti e facciamo le cose nel migliore dei modi, guardando anche i dettagli, ecco. Per progetti più piccoli, una configurazione, fra virgolette, più veloce, che sia una via di mezzo fra, ok, ho tutto a posto, però il mio progetto funziona, perché poi dopo se è tutto a posto, ci metto i soldi, glieli butto solo e non mi torna indietro niente, ovviamente poi dopo diventa un bel problema, nel senso che è tutto a posto ma sto fallendo, quindi ovviamente bisogna trovare un po' la quadra. Diciamo che il cliente in generale, almeno per quello che è la mia esperienza, non ha troppo la preoccupazione di mettere cioè diciamo si preoccupa di più del testo e della grafica della landing page più che della parte di policy e di cookie, ma sinceramente nella proposta, quando io gliela invio, ha un impatto economico sulla proposta talmente basso e comunque viene descritto già soltanto in poche righe il valore che ti porta e la tranquillità che ti porta, che sinceramente nessuno mi ha mai detto oddio questo magari lo saltiamo, lo evitiamo, cioè nessuno lo dice, perché comunque il canale è tendenzialmente basso, comunque sanno che c'è un'attenzione da questo punto di vista e quindi vogliono essere tranquilli, e quindi gli scarichi anche mentalmente la preoccupazione, gli fai la tua configurazione. Io sono contento perché ho la Consent Mode V2, loro sono contenti perché sono in regola, il sito è in regola e basta. E siamo tutti felici. E siamo tutti felici, esatto. Assolutamente, che è una delle cose, voglio dire, riuscissimo ad arrivare tutti lì sempre sarebbe meraviglioso. Ascolta, non ti ho chiesto una cosa, dunque i progetti che tu segui, che gestisci, se dovessi darmi una stima, una statistica, sono più monolingua, multilingua, più in italiano, più rivolti all'estero, quindi in altre lingue, perché mi hai anche nominato India piuttosto che Stati Uniti, quindi giusto per capire. Un terzo circa fa campagne soprattutto Stati Uniti, soprattutto zona Dubai, Europa ovviamente, e quindi sì, si va a toccare anche un po' la parte multilingue, ecco. C'è stato un caso in cui, almeno un caso in cui il supporto ti è riuscito a dare il supporto necessario a risolverti una situazione un attimo bloccata? Avendo una configurazione già così, come dire, rodata, è difficile che hai bisogno di tantissimo supporto, nel senso che comunque l'impostazione è sempre quella tendenzialmente, quindi se funziona, a meno che non ci siano cose particolari. Infatti l'unica cosa dove ho chiesto supporto era per dei siti e per delle cose non fatte da me. Tra l'altro qui l'importanza del supporto in più aspetti, quindi nel controllare il WordPress, nel controllare lo stato del plugin, nel controllare lo stato dentro l'account Google Ads. E in quel caso lì, errore mio, non me ne ero accorto, c'è una parte di codice, un plugin disattivato, adesso non mi ricordo esattamente i dettagli, ma che metteva giù una parte di script, una parte di codice che bloccava poi la parte di consent mode del plugin. E lì ovviamente io non faccio lo sviluppatore vero e proprio, nel senso che faccio la parte di sviluppo per il mio compitino per far funzionare bene le campagne, però non faccio lo sviluppatore di siti, ecco. E in quel caso lì ad esempio il supporto mi ha permesso di sbloccare la situazione forse abbiamo aperto il ticket in tempo 24 ore, 48 ore e ha già risolto, quindi tempi record, ecco. Assolutamente sì. Ascolta, non ti ho chiesto questo, quanto tempo fa hai scoperto MyAgile Privacy e poi quanto tempo è passato da che tu hai iniziato a dire vabbè, l'ho visto, l'ho guardato un pochino, a quando poi sei passato all'adozione completa, perché in realtà l'escalation è stata da niente alla scoperta al piano
al piano reseller, quindi a diventare un rivenditore, ma poi anche all'aderire ad Agile Network, quindi a diventare un rivenditore ufficiale e legandoti un po' di più a tutto quello che è My Agile Privacy, quindi è stato un percorso, un'evoluzione. Assolutamente sì. Allora, io l'ho scoperta come test, la prima licenza che ho preso era tramite un'agenzia con cui collaboravo prima di fare il freelance, per intenderci, a San Marino, e se non ricordo male era nel 2021 a Naso. Appena partiti, perché My Agile Privacy è nato nella seconda parte del 2021. Perché l'agenzia era Stratego SWOT di Giampaolo Antonante, Conosciamo. aveva un collegamento, adesso non mi ricordo bene, è passato un po' di tempo, però sì, era una realtà comunque, insomma, erano le prime licenze, non so come dire. Dopodiché ho iniziato, dato che avevo già fatto la configurazione su alcuni progetti di agenzia e avevo anche dei progetti miei da freelance in contemporanea, a fine 2021, sì, a dicembre 2021, stavo controllando adesso quando è stata la prima mail della licenza, il 18 dicembre 2021 ho sicuramente preso le prime licenze. E dopo dal di lì ogni anno tendenzialmente mando un'email per aumentare un po' il numero delle licenze, ecco. Quindi ti sei vissuto proprio tutta l'evoluzione, da quando la consent mode non c'era a quando poi è arrivata ed è stata implementata così com'è e via via tutte le altre cose. Allora, a questo punto, visto che tu ti sei vissuto My Agile Privacy dall'inizio della storia fino a oggi, ti chiedo, con tutto il senno di poi che puoi avere, e ne hai tanto in questo contesto, non ti chiedo se avessi voluto scoprirlo prima, perché prima di così non lo potevi scoprire, però a questo punto tu puoi, diciamo, avere un punto di vista piuttosto ampio, per cui se dovessi invece consigliarlo a qualcuno, con tutto quello che sai, con tutto lo storico che hai vissuto, a caldo, a pelle, senza pensarci troppo, cioè lo consiglieresti perché? Visto che allora, premesso che io già lo consiglio, nel senso che comunque nei miei network, nelle mie attività che faccio normalmente, spesso mi trovo a parlare con altri consulenti che fanno Google Ads, cioè scambi di idee, eventi. Il fatto che una configurazione fatta bene di Consent Mode V2 è chiaro, soprattutto perché gli addetti ai lavori, che è un qualcosa che adesso non si può evitare, cioè deve essere così. Io sinceramente, se qualcuno mi dice che lavora tendenzialmente con il WordPress e che tendenzialmente comunque fa campagne di advertising legate magari al mondo Google, cioè per quello che è la velocità di configurazione, l'affidabilità del plugin in sé e l'affidabilità anche di avere comunque il supporto in italiano, che in 02 comunque ti dà appunto il supporto che serve, per me è impagabile questa cosa qui. Quindi cioè, comunque io lo uso da tanti anni, non ho mai avuto nessun tipo di problema, già questo per me è il motivo numero uno per cui utilizzarlo, ecco. Per un freelance singolo, forse più freelance che l'agenzia, però guardare anche quanto ci metti, perché è una cosa che spesso i freelance non fanno, di valutare anche il tempo lavorativo sulle singole landing, è qualcosa di affidabile subito e che ti copre bene, è un'assicurazione sul progetto, ecco. Quindi se devo selezionare i motivi principali sono questi, cioè configurazione veloce Consent Mode, configurazione veloce in generale su WordPress, un supporto che ti aiuta nel caso di casini. Guarda, a me rimane un'ultimissima cosa da chiederti, che è una cosa che non ti ho poi chiesto all'inizio, ed è questa. Dunque, chi vuole approfondire chi sei, cosa fai, magari usufruire dei tuoi servizi, contattarti, dove ti trova, sito web, email, i tuoi contatti, dove sei più comodo, dove solitamente ti vengono a cercare? Allora, l'ideale è visitare il mio sito, che è www.stefanodiversi.it, e lì, diciamo, c'è un po' una panoramica di chi sono e cosa faccio, e c'è la possibilità di iscrivermi fondamentalmente e di iniziare, diciamo, una prima videochiamata per raccontarci anche un po' il progetto. Il mio sito è sicuramente il punto numero uno per contattarmi, ecco. Ok, perfetto. Stefano, io a questo punto ti ringrazierei, sei stato super esaustivo, super preciso su tutto quello che ci hai raccontato, quindi grazie di essere stato con noi, grazie del tuo tempo e alla prossima.